no vabbè porco dio raga ma questa è vietata questa battle è vietata dai ma che è centro contro sud parte 1 ma questo non è questo non è freestyle questo è porno dai cioè kain versus morbo raga ma di cosa stiamo parlando di cosa stiamo parlando che è johnny sins versus mia califa dai ma che cos'è sta roba ma che cos'è sta roba cioè non possiamo reagire a sta roba raga questo diventa age restricted dio buono no vabbè no vabbè la follia e poi abbiamo pure lexon versus vlad e non rappa ancora neanche gabs eh cioè solo per dire solo per dire mi aspetto la parte 2 che sarà una follia totale usciranno tutte e due in giornata dai andiamo subito a sentirci la prima that's all come mi casa problemone che si casa reazione alla reazione di problemone voglio sul palco team centro contro team sud la prima sfida e correggetemi forse non c'è mai stata ma lo so che non c'è mai stata sennò non la faccio mamma mia questa è una follia dai pari e dispari per chi comincia mi chiamare ragazzi ma pari e dispari pombo 213 dispari vinco io ma chi è che comincia morbillo marbo marbo oraazu ma mai rappato ci abbastanza del minuto di presentazione nei minuti un minuto per te risponderà kain dopo Ha creato belle life per tutto il contest Tre due utenti Wow Ma come vedo Mamma mia! Sud Sudan Mamma mia Morbo! Fatti contro Morbo tu devi capire, la differenza tra le fare e fare rime, io nelle dirette rappo, lui gioca a fare lo streamer! Stop! Oh! Perchè fa le dirette anche Kai? Quelle di Morbo ogni tanto le sentivo su Instagram, bestiali! Oh! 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 Andiamo? Ci siamo? Le manine su! Chi sei! Over! Ma che c'ha la maglia del Boca Juniors e Bruno Balco? Su! Su! Oh! Oh! Giuseppe Senko! 3! 2! 1! Oh! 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 Ungolide. Oh! Oh! 수! Oh! E programme Che a volte è il potutoР! Sì, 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 ti faccio i complimenti, ma davvero abbracci forte, te lo dicono i pugliesi, dopo vent'anni tu stai ancora in piedi, non so se chiamarti Megamorfo oppure 3310. 33 piedi, frate, ma lo sai che sei inciano, copi gli spagnoli e le mano, come va Cipiano, il tipo dice che lui è italiano, ti fa dare le ripetizioni da Catalano. Catalano, ci stai tu e tua madre, per promuovare una squadra verace, e così è cosento che... Quella gliel'avevano già fatta però. Mamma mia, questi sono scazzi, dico mamma sono il king, te gli scassa, e dici tua madre sono il king, lei risponde sti cazzi. E sti cazzi lo dice a te, perché infatti frate io ti passo ogni volta, non crede a ciò che dice nella risposta. Se perde un abbatto fa il muso che gli arriva le ginocchia. Ancora con sto muso, tra te qua le ginocchia, il latte le ginocchia, modillo un'altra volta, ma tanto che mi importa che a parte la tua scocchia, io vengo giù in Puglia per affondare la tua flotta. La mia flotta è tipo guerra navale, ma fai cacare questa sera me la succhi, tu incattri i circuiti con le barre che ti studi, tu non sei il king dell'incattri, dagli arrosticini scaduti. La guerra navale, gula, sensazionale, contro il mega mambo io ti vengo a sezionare, un tempo era bello, era attraente, ora è un ciccione attraente a livello gravitazionale. Oh ciccione attraente, ma che cazzo dice a sta gente questi ritardati? Sono diventato ciccione perché in ogni vacanza ha fatto nel suo negozio, ci ha fatto mangiare gratis. Dice che mi spacca, bravo. Vabbè è buono no? Cazza frate sta, manca a capo, contro il mega mambo frate c'ha passato, sei così grasso che in un minuto frate ti manca il fiato. Morbo, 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 eh, morbo, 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 morbo. Morbo a sto giro, eh, morbo. Non mi piacerebbe farlo anch'io, non posso. Quindi questo era morbo contro Kain e adesso voglio Vlad contro Lexon. Mamma mia, questa sarà devastante, eh. Questa sarà ancora più assurda secondo me. Vlad è una cosa pazzesca, poi Lexon, mamma mia. Ok, ce l'ho, io, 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 tanta roba. Ah, si sente? Si può stare poco poco? Che numero è? Ok. Tre. Possiamo al segret' tre? Grazie. Oh, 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 let's go. Partito Lexon. Un minuto per Lexon. Su, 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 su. Over. Manda un pistone. Su. Oh, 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 oh. Ya, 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 ya. Al tre. Che cosa credi che mi metti ai piedi, però lo sai che poi ti uccido il gesto ed ecco anche per sé con baby Beh competi, oggi il centro è come la media scuola, sud e nord elimina gli estremi Vabbaculo non c'è rime, non sai che cosa dire, dato che ti manca un sacco di stile Anziché far le rime per la dussia, prendi il fucine, anziché fuggire E' tutto ciò che fai, non sai fare le punchline, non sai fare nulla pro, sei Vlad lo slavo Quindi ho un calcio chiaro, da sud diventa nord è Valdostano Dove cazzo va? Questo non c'ha flow, infatti lo sai che sopra il beat è sempre Pink Floyd Questo è Vlad da Vladivo Stock, ma se parlo di stock è finanzo Bitcoin Non c'è niente, sei un coglione, quindi mi dispiace brother, adesso ti ammazzo Il pan ce l'ho qui perché rappo col cuore, il pan ce l'è lì perché rappi alla cazzo Questo frate è un po' precito, credi di essere forte tipo, però frate non mi batti giusto Volevo dire che gli occhi azzurri più spiegati del mondo non ce li ha io, ce li ha lui giusto Stoooooo Dai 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 dai, forza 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 Vai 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 Battol, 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 battol Battoluna Su, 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 tutti 3 Ah bro, e questo era E lui pensa che io devo temerli Mi è piaciuta una rima del tuo minuto Perché ci sei tu e non c'è secco baby Eh, secco baby, no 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 no, questa è una mastarda, però è vero cazzo Cioè secco baby ha fatto sognare tutti nel double trouble, ha fatto pure impazzire quei pechegno, mamma mia Perché quando rap ho fatto i rapate di esperienza, a mi mi sembra di sfidare a Shekerov e Morbo la terza Non mi fotte fratello Giri come un bboy, perché fra le rime te le dico a più non puoi Con i miei compagni io gioco alla pari, tu dei tuoi compagni sei solo un fanboy Quindi devi stare attento Sì bro, sai fare di meglio Alla double trouble ho fatto due cose, ho fatto cacere il cazzo alla tua tipa e il freestyle a quello che è pechegno Coglione, tu dimostrami che è vero terrone Lo slavo è così terrone, che a Morbo gli ha scippato anche il nome Dai dai raga, quattro quarti mi aspettavo di più dai minuti eh Dai quattro quarti ci spacchiamo Chiude l'exon Leo, manda là Su, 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 tutti, tutti Tre Ho il grosso da un'Italia da 15 anni, se non sei fatti non parlare merda Perché devo andare per una politica che non mi rappresenta Non mi rappresenta ma non puoi rappresentarci, non mi batti a fare incantri, sono il capo da due anni Penzi di essere forte, anzi, sembrava succiacciarsi, sei qui da 15 anni, è ora di tornarci È la rima più banale del mondo E non aveva senso Noi abbiamo Bruno, un Fea, l'oro di Fea ne hanno due e mezzo Veramente mi vuoi parlare di banalità Che non sai fare punchline, che non sai mettere in up Davvero me vuoi parlare di banalità Che riesci a vincere solo quando mi stai dalle capacità Mi sembra che non è inciusa E la gente fra questo non la prezza È la quantima volta che mi tocchi Ti tiro una gomitata e ti aggiusto la testa Giuro fratellino che non c'è Fa niente L'ex don't say che cambia pelle come un servente Accentriato come questa pelle Non l'ho chiusa Ma che in Russia le rime funzionano diversamente Diversamente Loro pensa lo che non so fa Che il rapper Ma plus quando rappa questo qua Lo apprende a fare gli incantri Non ci vuole niente Non ci vuole niente Oh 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 Complimenti a presto compare C'era una punchline In tutta quella miriade di intercalare Giuro dell'acqua non fa intercalare Slazza perché mi faccio Mi parola precisa come una mazza Che arriva nella testa e ti sovratta Sono morbo alla testa Perché ne basta uno Tre che vuoi che faccia E che vuoi che faccia E comunque non mi batti domani Ha detto sono preciso come una mazza Voi abruccesi voi siete proprio strani Siamo abruccesi oppure frassi ammi romani Però sai che quando rappo faccio blu Si matti Spacco tutto quanto dalla Bruzzellazio Ma se volete rappresentarvi Abbraccio tutti quanti Sì fra ma chiudili Io ti patto e tu non ti scuti Io di Romani conosco i numeri Sì tu di Romani conosci saluti E saluto Oh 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 Moffice Sbacca Sbacca Non mi spacca la testa Ecco facolti little Mamma mia Ha pure accettato H a Lorenzio Mamma mia Mamma mia L'Exon L'Exon devastante Ha meritato Contro un Vlad che praticamente Non ha perso una battle da quando è iniziato A fare freestyle Incredibile L'Exon Mamma mia Dai raga chiudo qui Perché dobbiamo fare la reaction anche al centro Verso sud parte 2 Dai ci vediamo presto Ciao